Un artista esistenzialista, buona giornata a tutti, una giornata abbastanza uggiosa, poco piacevole, poco gradevole, decantiamo per quanto possibile una poesia del grande Nehuda, una poesia molto molto bella, bellissima, toccante, quindi densa di significato, ti voglio bene. Immaginate come sottofondo tra le altre cose, non so, tipo le schiumose acque turchine che si infrangono sugli scogli, che accarezzano gli scogli, delle volte anche in modo portentoso, quasi ci si avvinghiano vicini per quello che può essere uno stato sofferenziale, una mancanza, riferendo di a ti voglio bene e quant'altro, è questo cielo, che è un cielo terzo, un cielo terzo, un cielo splendido, amabile, d'arancio vestito, vede presente un tramonto spettacolare nel quale immergersi tutti i diri. Ti voglio bene, così semplicemente perché siamo gemelli dentro lo stesso amore, e ho visto lacrime scivolare dentro lo spazio dei tuoi occhi chiusi, senza nasconderti. Ti voglio bene perché in questa biglia di mondo ottuso, tu sei aria, soffice e pura, e baci leggero le mie dita, amandone senza ambire al seno. Ti voglio bene perché in quest'amore stravagante, senza leggi, fluttiamo a mezz'aria, sciogliendo il respiro caldo su labbra tremanti. E lotterò per quest'amore intriso di bene, perché non vada per duro. Lo conserverò con cura all'usura del tempo, che ogni amore disperda, ma che non consuma questo bene che ti voglio. L'artista esistenzialista, buona giornata a tutti.